Ciao a tutti e ben ritrovati sul mio canale. Oggi non sono a girare a casa, ma mi trovo in vacanza. Non sono riuscito a fare il video prima e quindi ho sfruttato questi giorni di vacanza per farlo in esterna e ci troviamo nel porto di Teolada, che è situato nel sud della Sardegna. Ma veniamo a noi. Per quanto riguarda il tema che voglio proporre oggi, è un tema a me caro, perché è il Rado Capitan Cook, che è un orologio che io stesso ho sottovalutato per via del calibro, che non mi ha mai convinto abbastanza, e anche perché è un brand poco pubblicizzato, ma che comunque esteticamente ha sempre attirato in me la sua attenzione, perché esteticamente ricopre, diciamo, richiama i miei gusti estetici per quanto riguarda l'orologio. Bene, partiamo dalla storia. La Rado fu fondata dai fratelli Schlup nel 1917 a Legno, in Svizzera. Inizialmente l'azienda era denominata Schlup Co. e solo successivamente nel 1937 cambiò nome in Rado Watch Co. Rado, che in esperanto significa ingranaggio. Nel 1962 debutta il loro primo orologio subacqueo, il Capitan Cook. Nel 1986 entra a far parte dello Swatch Group e inizia a costruire i suoi orologi con la ceramica high-tech, la stessa ceramica utilizzata in ambito aerospaziale. Fino ad arrivare nel 2017 riproponendo il Capitan Cook in una versione limited edition di 37 mm, fedele al vintage, e un'altra ribattezzata Hyperchrome più attuale di 45 mm. Ma è nel 2019 che Rado trova la sua forma perfetta con il Capitan Cook da 42 mm. Per me quest'ultimo modello è uno degli orologi più interessanti come qualità-prezzo e design. Ci sono tre punti che rendono questo orologio sorprendente. Il primo punto è il calibro Powermatic 80. Il secondo punto è la nuova spirale Nivacro. Il terzo è la qualità della lunetta ceramica high-tech. Il primo punto, il suo movimento, il Powermatic 80 con sigla C07.611. Lo scappamento è in materiale tradizionale in metallo, da non confondere con il C07.111 che ha lo scappamento in polimero plastico. Molti desistono dall'acquisto di questo orologio perché credono che abbia il calibro con le parti in plastica. Lo si può riconoscere dal numero dei rubini, 25 per il calibro tradizionale e 23 per quello con parti in polimero plastico. Ho fatto già un video dedicato sul Powermatic 80, lo troverete cliccando il link qui sopra. I vantaggi di questo calibro sono le 80 ore di riserva di carica, il sistema di spirale libera piana. Ho fatto un errore nel video del Powermatic 80, l'ho chiamata spirale libera Breguet, ma la spirale è una spirale libera piana, mentre la Breguet è anche lei libera, ma l'ultima spira non è in piano ma si sopraeleva. Tutte e due sono regolate tramite delle piccole masse che sono situate sul bilanciere. Il principio è lo stesso, quello di rendere più stabile e precisa la marcia dell'orologio. Per quanto riguarda la precisione, ho registrato uno scarto di 8 secondi giornalieri. Il secondo punto è la spirale Nivacron in lega di titanio, materiale innovativo che potrebbe sostituire il silicio in quanto è amagnetica per 9 decimi ed è costruita con materiali tradizionali in metallo, più semplici ed economici da produrre rispetto al silicio. Progettata in collaborazione con Audemars Piguet, è presente nel calibro del Capitan Cook da dicembre 2021. Terzo punto, Rado è Master of Material, cioè maestra dei materiali. È tra le prime, se non la prima azienda orologiera ad utilizzare la ceramica high-tech per creare le casse e bracciali dei propri orologi. La lunetta non è piana ma ha una forma obliqua che si abbassa verso il vetro zaffiro. Mi piace molto questa particolarità.
La ceramica high-tech di rado ha una resistenza di 1250 Vickers. È la stessa ceramica che viene utilizzata per il rivestimento termico dei veicoli spaziali. Vickers, un valore che si misura col punzionamento. Prima di scalfire e rompere il materiale deve superare questa misura di durezza. Per fare un metro di paragone, considerate che l'acciaio si puntina a 600 Vickers, l'acciaio per utensili a 900 Vickers. Il nome dell'orologio deriva dal capitano inglese James Cook, nato nel 1728. Il capitano era un esploratore, navigatore e cartografo britannico. Lui è stato il primo a esplorare le coste dell'Australia durante i suoi viaggi facendo il giro del mondo in veliero. Uomo di grande coraggio e spirito pionieristico. Il vetro zaffiro è bombato con trattamento antiriflesso. La cassa interamente lucida di 40 mm e la lunetta che ha un diametro di 42 mm per una maggiore presa. Un lag to lag di 48, uno spessore di 12 mm. Io considero queste misure perfette per un orologio diver di punta nella propria collezione. La corona di carica è a vite ed è molto comoda da estrarre e ruotare. È logata con una ancora a rilievo che è il simbolo della rado. Il fondello a vite e presenta 3 ippocampi interspaziati da delle stelle. Nel complesso, un bel fondello con una bella lavorazione. Questo modello ha il quadrante di diversi colori, tra cui il nero, il blu, il marrone, il rosso e il grigio. In questa versione è verde cangiante e cambia colore in base alla luce, da un quasi nero a un verde smeraldo brillante. Io reputo il verde uno dei colori per eccellenza in una collezione di orologi. Nella scala colori è il penultimo colore visibile nella profondità marine, con una visibilità fino a 40 metri sotto l'acqua. E questo rado porta benissimo questo colore. Per la sera con poca luce rendendolo più discreto e durante il giorno più vivace con riflessi verdi brillanti. Nel quadrante a ore 12 vi è situata l'ancora, simbolo degli orologi rado. La particolarità di questo logo è che è situata su un robino che ruota su di un perno. Questa funzione adottata dal 1962 serve a verificare lo stato di lubrificazione del movimento. Quando l'ancora non ruoterà più, vorrà dire che l'orologio necessiterà di essere revisionato. La rado dà comunque un periodo di revisione che va dai 5 ai 7 anni. Per quanto riguarda la revisione del calibro, nei siti delle varie case orologiere c'è una sezione di revisione e manutenzione con il listino prezzi delle case madre. Una revisione solo tempo si aggira sui 200 euro. I preventivi sono da richiedere comunque al sito ufficiale Rado. Oppure ci sono in Italia dei centri autorizzati di orologiai professionisti con tanto di corsi e attestati che possono intervenire sugli orologi del gruppo Swatch come Omega, Longines, Rado, eccetera, senza alcun problema, svolgendo un lavoro certificato come da casa madre. Il mio orologiaio, l'angolo dell'orologiaio di Biella, è autorizzato alle revisioni. Gli indici sono rettangolari e a trapezio, trattati con super luminova e hanno una colorazione bianca opaca, come le sfere Brodarrow. A ore 3 c'è la data con numeri in colore rosso. Il bracciale può essere di due tipi, oyster o chicchi di riso. In questo caso abbiamo il chicchi di riso che lo preferisco all'oyster. A livello estetico valorizza meglio l'orologio. L'Oyster ha le maglie più grandi e più difficili da adattare al polso perché la clasp è priva di buchi di microregolazione. Quindi a livello funzionale bisogna considerare questo fattore. Clasp deployante con scritto Rado, molto discreta con questa decorazione a righe. Per quanto riguarda lo smontaggio delle maglie, ai perni a incastro bisogna rimuoverli con l'apposito strumento martelletto, spernatore e supporto bracciale in plastica. Una volta rimosso il perno, fate attenzione che va rimossa la camicia cilindrica in metallo. Basta sfilarla e a quel punto si può rimuovere la maglia. Operazione semplice da fare se si ha gli attrezzi giusti.
A me questo sistema di perni a incastro, come nel bracciale del vecchio Moonwatch, non dispiace, lo reputo più sicuro rispetto a un perno a vite che si può svitare. Andrebbero controllati ogni tanto per evitare spiacevoli incidenti. I finali sono ricavati da un blocco di acciaio pieno e sono dotati con delle spring bar moderne rimovibili a mano. Sono sempre un po' diffidente sulla sicurezza e affidabilità. Ho sempre paura che si prendano dentro da qualche parte facendo sfilare i finali delle anse. Però al polso questa sensazione non c'è, non mi ha mai dato nessun tipo di incertezza. Il corredo è composto da una scatola bianca in cartone con una controscatola di cartoncino. Una scatola molto pratica ed essenziale. Al centro è situato il portaorologio che si trasforma in un portaorologio da viaggio. Trovo questa soluzione molto utile. È un accessorio essenziale per portare il proprio orologio in vacanza. All'interno della scatola troviamo il doppio fondo dove vi è situata la card di garanzia, un panno per la pulizia dell'orologio e il QR code dove poter accedere alle istruzioni del funzionamento dell'orologio. Bene, io avrei finito questa disamina per quanto riguarda il Captain Cook. Spero che vi sia piaciuto il video e non mi rimane che augurarvi buone vacanze e alla prossima puntata. Ciao!